I'm really upset. Sono davvero arrabbiato. Why are you always arguing with me? Perché stai sempre discutendo con me? This is not fair, and you know it. Questo non è giusto, e lo sai. Can we please stop fighting? Possiamo smettere di litigare, per favore. I don't want to talk about this anymore. Non voglio più parlare di questo. You're not listening to what I'm saying. Non stai ascoltando quello che sto dicendo. I can't believe you said that. Non posso credere che tu l'abbia detto. You always blame me for everything. Mi dai sempre la colpa di tutto. Let's calm down and talk about this later. Calmiamoci e parliamone più tardi. Ho bisogno di spazio in questo momento. I hate when you raise your voice at me. Odio quando alzi la voce con me. Continuiamo ad avere lo stesso litigio ancora e ancora. Why do you always make a big deal out of everything? Perché fai sempre una grande questione di tutto? You never understand my point of view. Non capisci mai il mio punto di vista. I feel like you're not being honest with me. Sento che non sei onesto con me. Can you please stop interrupting me? Puoi smettere di interrompermi, per favore. Sono stanco di fare la stessa conversazione. Non è così che mi aspettavo che andassero le cose. Hai ferito i miei sentimenti con quel commento. Non credo che ti importi di come mi sento. È davvero frustrante quando non ascolti. Non voglio discutere, ma lo stai rendendo difficile. Potremmo trovare una soluzione invece di darci la colpa a vicenda? Ho bisogno che tu capisca come mi sento. Io vorrei che mi ascoltassi almeno una volta. Ho finito con questa discussione. Perché finiamo sempre per litigare? Non ti assumi mai la responsabilità delle tue azioni. Non posso più gestire questa situazione. Tiri sempre fuori il passato. Sento che non mi rispetti. Sento che non mi rispetti. Non stiamo arrivando da nessuna parte. Perché non possiamo semplicemente essere d'accordo? Stai distorcendo le mie parole. Stai distorcendo le mie parole. Sento che non stai nemmeno cercando di capire. Diventi sempre sulla difensiva quando lo porto su. Possiamo avere una conversazione normale senza urlare? Non volevo ferirti, ma stai esagerando. Stai ingigantendo questa situazione più del necessario. Stai ingigantendo questa situazione più del passato. Ho bisogno che tu smetta di parlarmi in questo modo. Ho bisogno che tu smetta di parlarmi in questo modo. Ho bisogno che tu smetta di parlarmi in questo modo. Perché presumi sempre il peggio di me? Perché presumi sempre il peggio di me? Non sopporto questa costante tensione tra di noi. Non sopporto questa costante tensione tra di noi. Non mi sento ascoltato quando litighiamo. Non mi sento ascoltato quando litighiamo. Stai essendo irragionevole in questo momento. Questa discussione sta girando in tondo. Sento che stiamo solo perdendo tempo a litigare. Non ammetti mai quando hai torto. Non penso che questa conversazione stia aiutando. Facciamo una pausa prima di dire qualcosa di cui ci pentiamo. Questa conversazione non porta da nessuna parte. Sono stanco di essere sempre io a dover chiedere scusa. Non ti assumi mai la responsabilità delle tue azioni. Non ti assumi mai la responsabilità delle tue azioni. dobbiamo smettere di urlare e iniziare ad ascoltare. Dobbiamo smettere di urlare e iniziare ad ascoltare. Stai distorcendo di nuovo le mie parole. Stai distorcendo di nuovo le mie parole. Sembra che non rispetti la mia opinione. Sembra che non rispetti la mia opinione. Non volevo farti arrabbiare, ma stai esagerando. Non sono dell'umore per litigare in questo momento. Possiamo concentrarci sul trovare una soluzione, non solo sul problema? Non ammetti mai quando hai torto. È estenuante litigare con te tutto il tempo. Ho bisogno che tu sia più attento ai miei sentimenti. Perché tutto si trasforma in una discussione con te? Ho finito di parlare di questo. Ho finito di parlare di questo. Sto cercando di spiegare, ma continui a interrompermi. Mi fai sentire come se le mie opinioni non contassero. Non penso che tu sia giusto in questo momento. Non penso che tu sia giusto in questo momento. Questo non è quello che volevo che accadesse tra noi. Ho bisogno di tempo per riflettere prima di continuare questa discussione. Non mi dai mai la possibilità di spiegarmi. Non stai ascoltando quello che sto dicendo. Non stai ascoltando quello che sto dicendo. Non stai ascoltando quello che sto dicendo. Questa discussione è inutile. Odio quando alzi la voce con me. Odio quando alzi la voce con me. Continuiamo ad avere lo stesso litigio più e più volte. Ho bisogno di spazio per calmarmi. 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 Puoi smettere di interrompermi solo per un secondo. Sento che non posso esprimermi senza farti arrabbiare. Stai rendendo tutto più complicato di quanto dovrebbe essere. Perchè finiamo sempre per discutere delle stesse cose. Perchè finiamo sempre per discutere delle stesse cose. Vorrei che prendessi sul serio i miei sentimenti. Dobbiamo trovare un modo per parlare senza litigare. Perchè finire. Ti comporti come se nulla di ciò che dico contasse. Ti comporti come se nulla di ciò che dico contasse. questo. Non voglio litigare. Non voglio litigare. Voglio solo risolvere il problema. È frustrante quando non mi ascolti. È frustrante quando non mi ascolti. questo è esattamente il motivo per cui non volevo parlarne. Stai ignorando il vero problema. Stai ignorando il vero problema. Sembra che tu stia evitando la conversazione. Non posso affrontare questo in questo momento. Non posso affrontare questo in questo momento. Stai complicando una questione semplice. Questa situazione sta sfuggendo di mano. Non mi dai mai la possibilità di spiegarmi. Mi fai sentire come se fossi io il problema. non mi dai mai la possibilità della situazione. Ecco. Grazie a tutti.